Ola! Io sono il bel juandissimo! Credici di darmi un... ...bacissimo? La casa mi lusinga, ma credo che noi faremmo meglio a diventare amicissimi e poi io sono stracotto della ragazza dai capelli rossi! Oh, muy bien! Così tu saresti il mio rivale in amor! E io te sfido a duello per conquistare la muccia dai capelli rossi! Bel colpo! Tocca a me ora! Oh, carne assada! Buongiorno, sono il professor Preston, mi tramuto in questo corso e vi insegnerò a esaudire i desideri dei vostri fantafigliocci. Per facilitarvi mi trasformerò in un bambino. Ma quello non è un bambino, è un castoro! Cosmo, tu sei il primo, io desidero una mela. Ti accontento, castoro! Questa non è una mela, è un orribile clown. Come lo spieghi, Cosmo? Le mele mi fanno pensare ai vermi che mi fanno pensare alla pesca e quando vado a pesca mi porto un clown come porta fortuna. Infatti ho preso una spigola. E io invece ho preso coscienza della mia anima oscura. Oh, che cosa romantica! Forse hai vinto una battaglia! Ma sarò io a conquistare la muccia dai capelli rossa! Lo prometto a me stesso! Io avrò la mia vendetissima! Butiii! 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 Sofi! Allora! Oh, la mia! ολ20! Grazie a tutti